Uno è dentro e no Dove cazzo era? Ma come cazzo c'è arrivato lì? Ok, che è una posizione Hanno rotto tutto il muro, già Che complimenti Ah, c'è un frost subito al Per sentimento che lo sanno già che io passo da qua Occhio Come è morto? Disinnescatore? Porca troia Ma cosa? Ma dai, ero atterrato sul muretto Ma porca troia Quanti problemi può avere un gioco Mi avranno sentito lontano un chilometro Riesci a vederlo con una telecamera? Fuori, giù Ce n'è un altro però Sai riavire su? Adesso non può più Ce n'è un altro qua Io distraggo Resisti, resisti Certo che non può buttarsi giù Becca lo scalino e poi scende ancora Dai Sai che in mute quando ci sono due artificieri è inutile Cioè È troppo Poi c'era un buco anche qua Eh, sì Occhio Pippo E che faccio un buco? Ok Sì, ma chiudete qui che aprono subito Sono tutti lì? Eh, hanno trovato A eh Lì uno No, no, non ci credo Non ci credo Ma che cazzo di miracciaio Ma fai paura Madonna mia Ah, ma i giubbottini non li aveva ancora messi giù? Oh, qualcuno è qua C'è un blitz Dai Cazzo ma se eravamo in due Ma ce la fai Te credo Non aveva vita Però eravamo in due Ad attaccarlo Abbiamo perso No, ma siete scemi Cioè Siete scemi So che a me mi sento Un montano un miglio Si può abbatterlo Pronto? Non ho visto nessuno No No C'è troppa nebbia In B Non sembra esserci nessuno Chi è che cammina a destra? Se questi venissero in B Saremmo a posto Che stai abbattendo? Ho sbagliato Cazzo di quadro No! Mi è arrivato Un frost da sinistra Mentre piazzavo Ma quando cazzo Ha rotto il muro L'avi rotto tu? Boh No, Rete Come faccio A romperlo io Qualcosa lo rompo E non so C'era un muro Completamente andato E quello lì Che sta mirando adesso Asce Era completamente andato Passato da lì E se è abbastanza Però Non c'è un'altra telecamera Vero? Bravo Eh Lì c'è la mia carica Dai che l'avevi visto Sì è là in fondo A sinistra Dai Hai visto per un millisecondo Ma l'hai visto Bravissimo Col drone l'avevi visto Non so perché ci metteva così tanto No Col drone l'ha ammazzato prima No Dopo Ha guardato il rook Poi l'ha girata Si è visto per un millisecondo Ma si è visto Eccoli Allora Qui c'è una bomba A Che sembra No Non è sguarnita E la bomba B È qui Se non mi sbaglio No Me l'hanno distrutta All'istante Non so neanche come Anche solo per distrarli Vi sento camminare Di fianco a me Siete scemi Quanti cazzo di Capcan C'era Merda Merda Morta Vai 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 Chi è che è morto Passa dal buco Chi è che mi ha lanciato una bomba Io l'ho lanciata io Sì ma non a me All'avversario Devi lanciarla Guarda lì avanti Guarda ve lo lanciate Lì avanti Era proprio addosso a me Cazzo il simbolo Me la dava di fianco Era rosso Perché ti passa vicino Ma alla fine sono andato bene Io vado A quale due Sopra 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 Alla palazzina Alla sinistra Porca troia Dove c'è il garage A destra c'è subito Una botola Vai a destra Vai a destra Oh ecco Ah ma sono la doppia bomba Come superficie Non Davvero Pippo ci sei tu Dov'è la telecamera Dov'è la telecamera qua Che me la dimentico sempre Non ho capito niente Falo quando si sveglia Io c'ho un capcan qua Eh no io c'ho un capcan che sto affrontando Ma cosa sta facendo là sopra Sì Sì Cosa la trappola del frost Porca troia No Bravo Piano che ti sente Non vuole rischiare Che piga giusto Bravo bravo Eh vabbè ma se lo Se sente I passi Di gentilezza Ma chi è che ha distrutto tutto qua C'è qui giusto per Per gradire Perché ho tutto viola Ah no è la luce che c'è sopra Eh sì Mi sa che mi piazzo qua Questa musica è leggermente rompicoglione Porca troia Hanno distrutto Il disinnescatore è qua Eh tiello Qui hanno distrutto il cazzo di Casto Devo chiudere Via Via Se lo vedi Qui mi stanno sparando Alla Alla barricata Una cazzo di posizioni Merda Stai fermo Mino E io sto tenendo Il disinnescatore Più di così C'è una porta aperta Uno è dietro L'ho ammazzato Ce lo voglio fare Da solo Ce lo voglio fare Ce n'era un altro Pippo lì Che cazzo ne so Eh te ne ho ammazzato Uno Quello che C'era la porta aperta Era appeso L'ho sparato Da lontanissimo Sì A quanto pare Ce n'era un altro Io Porca Hanno ripreso Il disinnescatore Mi hanno aperto Un altro a destra Ancora lì Ancora Il suo posto Di veloce Ma quello lì L'ha preso Sì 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 Ma che è qui Il disinnescatore Eh è un blitz Ciao Dai Ho mirato Trenta volte Il piede Non si è fatto Niente Niente Eh Che buco nel muro Vai ad agio Ad agio Non so che è in piedi Uno C4 L'hai sentito Dopo dieci milioni Di colpi Qua li ha mattati Tutti col pompa Pulse Ti ha ucciso Tutti Mi ha mattati tre In quel ranco Mica se spara veloce Non è rimandato di là Quindi Capì? Qui ce n'è uno È il disinnescatore Questo è rito Cazzo Mi ha ferito E non posso farci niente Sono circondato anch'io Non si è fatto un cazzo Ok Sta arrivando subito Mi sa Da dietro Ho due di vita C'è un blitz Dietro Dietro di te Non ho un cazzo Di vita No No Ma dai Ma va a cagare Scusate alla tua destra Eh io non ho vita proprio Posso farci un cazzo Questo qua sta qua a ferirlo Vabbè Mi stavano sparando in due Dov'è questo qua Dov'è questo qua Non lo so C'è strigami Ma che senso ha Ah però c'è il piattatore Questo qua Ah davvero E poteva segnalarlo Ecco lì che arrivano Eh l'ha anche Ha cercato bene L'aveva ucciso Niente Perso L'aveva abbattuto Veramente Ah peccato Scusate